4 importanti arresti da parte dei carabinieri. Tenente, stavate naturalmente tenendo sotto tiro, queste persone, in particolare 2 sono dei narcotrafficanti. Come è andata l'operazione? Allora, noi stavamo tenendo già da tempo sott'occhio queste persone che sono ben note nella città di Iglesias. Siamo partiti in realtà dalle indagini sul piccolo spaccio nelle piazze di Carbonia. Subito però le indagini ci hanno condotto a queste persone, parliamo di Ballocco e di Medda, che sono dei personaggi che sono stati condannati negli anni scorsi a severe pene di reclusione proprio per narcotraffico. Parliamo di quantitativi di hashish molto importanti, fino a 11 tonnellate che sono state trasportate nei vari anni fino al 2005-2006 circa. Con il sequestro anche di milioni di euro, parliamo di cifre intorno ai 6 milioni. Oggi noi siamo intervenuti in queste misure di custodia cautelare. Era urgentissimo intervenire perché abbiamo documentato che queste avevano ampia disponibilità di armi, parliamo di fucili ma anche di pistole, per cui non soltanto caccia di frodo ma anche utilizzabili per i reati comuni. Le attività di indagine proseguono in ogni caso? Le attività di indagine proseguono anche perché era urgente fermare queste persone data la loro pericolosità, anche perché avevano questa disponibilità di armi, e proseguono proprio per cercare ancora di trovare queste armi che oggi purtroppo non sono state rinvenute, e poi per capire bene qual era il mercato di approvvigionamento delle stesse.